Salmo 129 Dalla giovinezza molto mi hanno perseguitato, lo dica Israele. Dalla giovinezza molto mi hanno perseguitato, ma non hanno prevalso. Sul mio dorso hanno arato gli aratori, hanno fatto lunghi solchi. Il Signore è giusto, ha spezzato il gioco degli empi. Siano confusi e volgano le spalle, quanti odiano Sion. Siano come l'erba dei tetti, prima che sia strappata, dissecca. Non se ne riempie la mano il mietitore, né il grembo chi raccoglie covoni. I passanti non possono dire, la benedizione del Signore sia su di voi. Vi benediciamo nel nome del Signore. Grazie. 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 Grazie.